A voi tutte che piacete o siete piaciute, che conservate icone nell'antro dell'anima, come coppa di vino in un brindisi, levo il cranio, ricolmo di canti. Sempre più spesso mi chiedo se non sia meglio mettere il punto ad un proiettile alla mia sorte. Oggi darò in ogni caso un concerto d'addio. Memoria, raduna nella sala del cervello le schiere inesauribili delle amate. Da un occhio all'altro e findi il sorriso. D'antiche nozze travesti la notte. Di corpo in corpo e fondete la gioia, che nessuno dimentichi una simile notte. Oggi io suonerò il flauto sulla mia colonna vertebrale. Migliaia di strade i miei passi calpestano. Dove andrò a nascondere il mio inferno? Da quale Hoffman celeste sei stata concepita? Maledetta! Sono anguste le strade per una tempesta di gioia. Gente adorna, la festa senza posa attingeva. Penso, i pensieri, grumi di sangue, infermi e rappresi, strisciano via dal cranio. Io, taumaturgo di ogni tripudio, non ho con chi andare alla festa. Cadrò di schianto, supino, sfracellandomi il capo sulle pietre del Nevski. Ho bestemmiato, ho urlato che Dio non esiste. E lui ha tratto dal fondo dell'inferno una donna che farebbe tremare una montagna e mi ha comandato: amala. Dio è soddisfatto. Nell'arta sotto il cielo un uomo tormentato si è inselvatichito e spento. Dio si stropiccia le mani. Dio pensa: aspetta, Vladimir. L'ha escogitato lui. Per non farmi scoprire il tuo mistero, di darti un marito vero e di porre sul pianoforte note umane. Se furtivo m'accostasse alla soglia della tua alcova, per far la croce sulla nostra coperta, lo so, si sentirebbe puzzo di rana bruciata e fumo sulfureo si leverebbe dalla carne del diavolo. Ma invece fino all'alba l'orrore che tu fossi condotta ad amare mi ha sconvolto e le mie grida ha sfaccettato in versi, gioielliere, già in preda alla follia. Giocare a carte, sciacquare nel vino la rauca gola del cuore. Non ho bisogno di te, non voglio. Non importa, lo so che creperò fra breve. È vero che esisti, oh Dio. Oh mio Dio, se hai intessuto il tappeto di stelle, se questo tormento, moltiplicato ogni giorno, è, Signore, una prova mandata giù da te, indossa la toga del giudice. Aspetta la mia visita. Sono puntuale, non tarderò di un giorno. Ascolta, altissimo inquisitore. Serrerò la bocca. Non udiranno un grido dalle labbra morse. Legami alle comete, come alle code dei cavalli. Trascinami, squarciandomi sulle punte delle stelle. Oppure,
quando l'anima mia sloggerà per venire al tuo tribunale, accigliandoti ottusamente come una forca, distendi la Via Lattea e subito impiccami come un criminale. Fa quello che ti pare. Squartami se vuoi. Io stesso, giusto, ti laverò le mani. Però, ascolta, portati via la maledetta che m'hai comandato ad amare. Miglia di strada i miei passi calpestano. Dove andrò a nascondere il mio inferno? Da quale Hoffman celeste sei stata concepita, maledetta? Il cielo fumoso, immemore d'azzurro, e le nubi a brandelli come profughi, rischiarerò nell'alba del mio ultimo amore, vivido come l'incarnato di un tisico. La mia gioia ricoprirà il ruggito dell'ammasso, dimentico del tepore domestico. Uscite dalle trincee, combatterete dopo. Anche se dura la battaglia, ubriaca di sangue e vacillante come Bacco, le parole d'amore non sono vane. Cari tedeschi, io so che avete sul labbro la Margherita di Goethe. Muore il francese sulla baionetta, sorridendo. Con un sorriso si schianta l'aviatore ferito, si ricorda il bacio della tua bocca, traviata. Ma a me che importa della rosea polpa che i secoli masticheranno? Oggi stendetevi ad altri piedi, canto te, imbellettata, fulva. Forse di questi giorni, orrendi come aguzze baionette, quando i secoli avranno canuta la barba, resteremo soltanto tu ed io che ti inseguirò. Di città in città. Sarai mandata di là dal mare, ti celerai nel covo della notte, ti bacerò attraverso la nebbia di Londra con le labbra di fuoco dei lampioni. In lente carovane percorrerai i torri di deserti dove stanno leoni in agguato. Per te, sotto la polvere, strappata dal vento, sarà un Sahara la mia guancia ardente. Con un sorriso sulle labbra, guardami, vedrai che torero io sono, ed improvviso getterò sul tuo palco la mia gelosia, come l'occhio morente del toro. Se portando il tuo passo distratto sul ponte, penserai che ti sta bene laggiù. Sarò io sotto il ponte, la corrente della Senna, e ti chiamerò, digrignando i putridi denti. Con un altro incendierai nel fuoco dei cavalli, strelka o sokolniki. Io sarò in alto a farti soffrire con un'ignuda luna in attesa. Sono forte. Avranno bisogno di me e mi ordineranno: muori in battaglia! Il tuo nome sarà l'ultimo, rappreso sul mio labbro, lacerato dal proiettile. Finirò sul trono o a Sant'Elena, dominati i flutti tempestosi della vita. Sarò ugualmente candidato al regno dell'universo e al lavoro forzato, se è mio desiderio d'essere re. Il tuo viso ordinerò di coniare al mio popolo nell'oro vivo delle mie monete. O laggiù, dove si scolora il mondo nella tundra, dove traffica il fiume col vento del nord, sul ferro graffierò il tuo nome, Lilia, e le catene bacerò nel buio della galera. Ascoltate,
immemori dell'azzurro del cielo, irsuti come bestie feroci. Al mondo forse quest'ultimo amore è un'alba vivida, come incarnato di un tisico. Scorderò l'anno, la data, il giorno. Mi chiuderò solo con un foglio di carta. Avverati, magia sovrana, delle parole illuminate di pianto. Oggi, appena entrato nella tua casa, mi sono sentito a disagio. Tu celavi qualcosa nell'abito di seta e si fondeva nell'aria un profumo d'incenso. Sei felice? Hai risposto un freddo: molto. L'inquietudine ha rotto l'argine della ragione. Accumulo disperazione nel delirio della febbre. Ascolta, tanto non ci riesci a celare il cadavere. Scagliami in viso la parola terribile. Ogni tuo muscolo urla lo stesso, come un megafono. È morto, è morto, è morto. No, rispondi, non mentire. Come farò a tornare indietro così? Come due tombe ti si scavano gli occhi nel viso. Le due fosse si inabissano e se ne vede il fondo. Mi sembra di crollare dal palco dei giorni. Come una fune ho teso l'anima sul precipizio e vi ho fatto l'equilibrista, giocoliere di parole. Lo so, ormai l'ho consumato l'amore. Da tanti segni indovino la noia. Fammi tornare giovane nell'anima. La gioia del corpo fa di nuovo conoscere il cuore. Lo so, per una donna sempre si paga. Non fa niente. Se intanto non ti vestirò con l'elegante abito di Parigi, ma soltanto col fumo della sigaretta. Il mio amore, come un apostolo d'età remote, diffonderò per mille, mille strade. Da secoli è pronta per te una corona, ove sono incastonate le mie parole. Arcobaleno, dispasimi. Come fecero vincere Pirro gli elefanti con passi di 2 quintali, così io ho sconvolto il tuo cervello col passo del genio. Invano. Non potrò piegarti. Gioisci, gioisci d'avermi finito. Ora è tale l'angoscia che desidero soltanto fuggire al canale e il capo cacciare nell'acqua di Grignante. Mi hai offerto le labbra. Con quanta indifferenza. Le ho sfiorate e mi hanno ghiacciato. Mi è parso di baciare in penitenza un monastero intagliato nella fredda pietra. Hanno sbattuto la porta. È entrato lui, rorido della gaiezza delle strade. Io, con un gemito, mi sono spezzato in 2. Gli ho gridato: va bene, me ne andrò. Va bene, rimarrà tua. Ricoprila, di stracci. Le sete appesantiscono le sue timide ali. Bada che non si involi. Appendile al collo come una pietra, collane di perle. Oh, questa notte, che notte. Ho spremuto non finire la mia disperazione. Al mio pianto e al mio riso, il muso della stanza si è torto in una smorfia d'orrore. E come una visione, sorse a te il suo sembiante. Sul suo tappeto effondevi l'aurora dei tuoi occhi, quasi in sogno evocasse un nuovo Bialik, un'abbagliante regina dell'ebraica Sion.
nel tormento. Ho piegato i ginocchi dinanzi a colei che non è più mia. A paragone, re Alberto, arresosi con tutte le sue fortezze, è un festeggiato, ricolmo di regali. Indoratevi al sole, fiori ed erbe, dilagate in primavera, vita di tutti gli elementi. Io un solo veleno desidero, bere e bere, sempre versi. Tu, che hai saccheggiato il mio cuore privandolo di tutto, e nel delirio m'hai lacerato l'anima, accogli, cara, il mio dono. Forse più nulla io potrò inventare. Onorate a festa la data di oggi. Avverati, magia simile alla passione di Cristo. Vedete, sulla carta sono trafitto con chiodi di parole.